Mi piace che siete malato, ma non di me. Mi piace che io sono malata, ma non di voi. Che mai la pesante sfera terrestre scivolerebbe sotto i nostri piedi? Mi piace che si può essere spiritosa, indisciplinata e non giocare con le parole e non arrossire per una sfissiante ondata, toccandosi con le maniche con leggerezza. Mi piace anche che voi in mia presenza abbracciate tranquillamente un'altra. Non condannatemi a bruciare nel fuoco dell'inferno perché non vi bacio, perché il mio tenero nome, mio caro, non menzionate né di giorno né di notte, in vano, perché nel silenzio di una chiesa non canteranno mai sopra di noi alleluia. Grazie a voi col cuore con la mano perché voi senza neanche saperlo mi amate così tanto per la mia quieta notturna, per la rarità degli incontri nelle ore del tramonto, per le nostre non passeggiate sotto la luna, per il sole non sulle nostre teste, perché voi siete malato purtroppo, ma non di me, perché io sono malata purtroppo, ma non di voi. Grazie a voi. Grazie a voi. Grazie. Grazie.